Io non credo nei miracoli Tu sei stato per me l'eccezione Anche solo per un attimo Ma sai che ci ho creduto in me Ma io vivo nel ricordo che Scomitando si fa spazio in me Di un amore che purtroppo non sei te Dolce stella Con temore Ci ho provato e riprovato Ma non posso più Parti male Farmi male Tutto questo dimmi che senso ha Partiamo il mondo Io e te Amore pieno di noi Ma perché non riesco ad innamorarti di te Perché Mi spingendo da un gola Mi fa quasi male a respirare Mentre mi difendo il santo che vorrei proteggerti da me Ti ho lasciato Ti ho ripreso Troppe volte ho perso il conto Ma tu sempre lì Parti male Mi fa male Tutto questo dimmi che senso ha Grazie Grazie Signori Federica Allora Fede Come è andata? Bene Bene Diciamo il microfono Ok Se vi è piaciuta la sua esibizione Se volete dare un supporto al suo istituto Lo ricordiamo l'istituto qual è? Ipsart di Teano Ok Quindi se vi è piaciuta l'esibizione di Federica E se volete appoggiare l'istituto alberghiero di Teano Bisogna andare sulla pagina Facebook di Starschool TV E dare la preferenza a lei o al suo istituto In questo caso trovate scritto il vostro istituto Mi piace Com'è? Com'è? Mi raccomando Mi raccomando Yeah Allora Manu Vieni Adesso ci racconti quello che hai provato in scena Lo fai nel backstage Da compagna Manuela Ok? Ciao Grazie A dopo Buonasera Benvenuti alla terza puntata di Starschool TV E siamo qui nel backstage Con la nostra Federica Che è stata la prima puntata di questa Della prova canale dell'istituto alberghiero di Teano Ciao Benvenuti alla prossima Allora Bene Ci accomodiamo Ti faccio anche piccola domanda La tua prima esibizione televisiva? Sì Come ti senti? E' emozionata parecchio Però E' anche contenta Molto contenta Secondo te come è andata questa prova? Sper bene Allora La scelta di questa canzone Come mai? Visto che l'ho sentita molto In te questa Questa canzone Perché La sento molto mia E Mi emoziona Parecchio cantarla Fatto E' notata E' stata veramente Molto brava Io ti faccio Di un bocca al lupo E Ristituisco la linea Marcello e Rachele Ristituisco la linea